Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta No, ci voglio? No, no No, no Voi Sbrovic? No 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 Ah, va dopo Sì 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 Non siamo? Non ha toccato? No No Imposto No Batta questo No No Non ha toccato Non ha toccato Non ha toccato Porca capitana Faletta Faletta Batte, vale E' un po' E' un po' Non è una canola Non è certo E' un po' E' un po' Venta, venta, venta Venta, venta Venta Certo Certo Come è andata? Venta Guarda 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 E' un po' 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 Una Alla perfezione Se la rifaccio altra volta Me ne vado E' ma quando fa la spigolata sul giocatore davanti Sei morto Vantaggio Sì. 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 È un altro per il tempo. È un bel tempo. Non è un sintomo. Sì. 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 Mmm. Mmm. Comunque Niccolò gioca. Sembra più determinato quest'anno. Mmm. Mmm. Va bene, ma. O lì? Nooo. Eh, lui ti ha detto. No, io ti ho detto. Ma che è? Non lo sapevo. Non lo sapevo. Non lo sapevo. Eh, sì, grazie. No, no, non lo sapevo. Ma lei ha detto, qui lo sapevo. Ma io che lo sapevo. Eh, lo sapevo. Sì, sì. Io lo so. Ma io lo sai. Io lo sai. No, io lo so. Nooo. Eh? Sì, sì, sì. Ma io lo sapevo. Però io devo dire che è una cosa. Nooo. Eh, sì è vero. Ma lei ha detto a lui, Fario. Non lo vuoi farlo. Non lo vuoi e non lo vuoi, farlo. Non lo scopo me. Così non l'ho detto a farlo. Non lo vuoi fare. Ma è un buon cazzo, ma! Ma come siete qua, noi non puoi dare la palle al volo? Eh, è voluto, è voluto. A me? Due. Come di merda? Ah, sì. Ah, sì. Un giorno che ci manca bene, non è che ciro intorno al tavolo. No, no, no. Tiro, scusa il fuorigiocco. Contesta, no? E te rinde col coppiero o no? Se mi fai rientrare, scusate, no? Sì, rinde. Tiro, scusa il fuorigiocco. Scusa, è così. È proprio battato. Ma dentro è battato. Mi stai marcando tutto, tutto attaccato sotto. Trasportano un uomo. Ancora la galera. Questa gira vi lo faccio a Cagnellino e Ciappolino, là. Fanno i figlietti a fare i pallonetti. Quattro un po', se mi vuoi scusare. Un po'. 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 Uh, grande paratona. Si oppone, Nicolò. Mia. Tu hai toccato questo per lo zio. Nicolò, questo è un fuorigiocco. No. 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 No, vai. Ho fatto una seconda mossa, è full jolt. Sì, guarda. Qui si è andato. Che sono rientrato in un'altra parte del campo. Scusa, se non... Non c'è un po'. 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 Ma. Un po'. Un po'. Un po'. Un po'. Un po'. Scusa. Un po'. Non c'è un po'. Scusa. Per la parte, vai. E poi, muore. L'us. Grazie. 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 Buona? Sì. Eccolo. Grazie. Un altro sotto il S7. Sotto la traversa. Meno male che le LV non alzano. Tanta poesia, solo poesia, eh? Qua che succede? Ah! Non so che poi si chiama. Sempre di sempre rimanendo tanto stacchi. Cattiveria, se lo puoi. Eh, sentiamo il cattiveria con... Parlo, parlo, parlo.